ecco il poldo mega molla molla no no torni giù va giù e la rifai mega molla mega molla dai dai fa marci indietro acelera poli dai dai lì acelera figa devi acelerare 4.50 poi non acelera mica ma che caro guglie ha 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 figa farsi battere dal guglie così con una moto scianca